ma lo portiamo su paolo non tagliarlo ancora ma lo portiamo non so neanche che cacchio di piante sono ma sono toste lascio cazzo mi sono riempiti davvero di acqua adesso però è figaro porca trota uno due tre quattro che lavorano e quattro che guarda siamo a pari dai è la pelle del cocodrillo che era lì tira sopra allora serpenti serpenti roti carpe giapponesi buona poi se lo noi potiamo trara la carta coi da trecchi un'altra parte, un'altra parte, un'altra parte, un'altra parte. Cazzo, c'ho gli stivali pieni d'acqua, non riesco più a camminare, non riesco più. Non riesco più a camminare, non riesco più di acqua.